Bene, benvenuti, dobrodošli, benvenuti alla 16ª edizione della Festa dei Campanari del Poliziano. Dopo la rassegna dei nostri scappanotados che hanno portato il clima in aria di festa, entra dunque nel vivo la festa con uno dei momenti più attesi anche e importanti, ovvero la presentazione del volume I Campanili di Capriva, edito dalla nostra associazione Scappanotados da Purisano, Campanile Poliziano, con il sostegno del comune di Capriva e della parrocchia e soprattutto della sezione di Gorizia di Italia Nostra. Dunque, prima di iniziare la presentazione del volume, dobbiamo assolutamente gradire dei doverosi saluti. Il primo è quello del nostro presidente dei Campanari del Poliziano, ovvero Andrea Nicolasic. Bene, io ringrazio anzitutto tutti voi per la vostra presenza. Diciamo che il regalo più grande secondo me è quando si realizzano delle iniziative e soprattutto la risposta. Eravamo un po' timorosi, no? Lo nego, perché dopo 2 anni di pandemia sembra di riprendere tutte i nostri ritrovi come li facevamo fino a 2 anni fa non è così scontato, quindi siamo veramente contenti veramente per la presenza numerosa sia di Scappanotados sia di persone qui di Capriva che sono venute quest'oggi e qua a fare festa con noi. La festa di Scappanotados vuole essere sempre un momento di aggregazione, un momento di festa insieme attorno al suono delle nostre campane. E proprio per questo a me piace ogni anno cambiare paese, cambiare località, per portare quest'aria di festa in un paese diverso. Qui a Capriva possiamo dire che siamo un po' di casa, e la colpa di tutto questo battaggio, possiamo dirla, è del vostro sindaco, perché 4 anni fa ci propose di venire qui a Capriva per realizzare l'iniziativa Campanili Aperti, e quindi possiamo dire la verità che tutto è nato da lì. È nato 4 anni fa, dopo ci sono stati 2 anni un po' più difficili, però il tutto è nato nel 2018, ecco, poi vi spiegherà anche lui, insomma, con un insieme di iniziative che avevamo realizzato proprio qui a Capriva. E ora ci ritroviamo insieme nuovamente per fare festa, per lo Scampanio, adesso per la presentazione di un volume molto atteso, dedicato al Campanile di Capriva. I 2 autori sono Francesco Castellano, ecco, di cui senz'altro vi dirà qualcosa la Presidente qui che abbiamo qui in Italia Nostra, e il nostro Mami Marega. Francesco Castellano ci ha lasciato circa 1 anno fa, quindi è l'ultimo suo scritto, e quindi credo sia qualcosa di veramente importante essere riusciti a portarlo a termine. Poi ci sarà la messa, che sarà presieduta qui dal nostro assistente Don Morris, assieme poi avremo il gruppo polifonico caprivese, e poi continueremo con un momento di festa insieme. E senza dimenticare che qui vicino abbiamo anche una bellissima mostra dedicata al Toro di Capriva, realizzata da Sabrina Picotti, il cui taglio del nastro faremo a conclusione della messa. Allora io penso che per una piccola associazione come la nostra essere riusciti a mettere insieme lo Scampanio, la mostra, il libro, la messa, il coro, il convivio e tutto quello che c'è intorno, penso sia qualcosa di grande. Però questo lo dobbiamo sia col nostro direttivo, che è formato anche da forze fresche, da ragazzi giovani che sono appassionati del suono delle campane, lo dobbiamo ai nostri padri fondatori, ce ne sono molti qui presenti oggi, che sono un po' la nostra radice, i nostri Scappanotados con più anni di esperienza, e poi ecco, penso lo dobbiamo alle tante persone di Capriva che ci hanno dato una mano, che sono venute a iniziare dal comune, a iniziare dalla parrocchia, Don Maurizio, Don Ugo, che ci sono sempre vicini, e poi da tutte le persone che si sono rese disponibili per questo incontro. Quindi ora lascio a Mirko la parola. Grazie Andrea. Proseguiamo con il primo cittadino Daniele Sterconi, che vediamo un attimino qui al banco.
sarò velocissimo perché Andrea ha già detto tutto. Allora, io con un pizzico veramente di felicità e di orgoglio porto il saluto di questa iniziativa, perché come diceva Andrea è un'iniziativa che parte insomma da qualche anno fa, 4 anni fa, quando insomma abbiamo pensato all'iniziativa del Campanato d'Ors, associata a quella dell'Italia Nostra, con una ricerca architettonica storica del campanile, con Vanni in prima fila per la parte storica e l'architetto Castellano, conosciutissimo anche soprattutto anche a Capriva, insomma, per la parte architettonica. Quella cosa lì ci eravamo detti, ci eravamo lasciati insomma con quella che dovesse per la comunità di Capriva, ma per il bagaglio culturale dei campanali del Poliziano in generale, diventare una piccola pubblicazione. E quindi è questo il motivo per cui dico che veramente qui porto il saluto con un po' di orgoglio, perché questo lavoro dell'architetto Castellani di Vanni diventa e fa parte insomma del bagaglio storico culturale di questa comunità. Il campanile credo sia mai superfluo ricordare che è il simbolo della nostra cultura, della nostra esistenza, della nostra comunità. Noi lo guardiamo insomma quotidianamente, quello che dettava il tempo in passato, ma oggi detta probabilmente qualcosa ancora di più importante che il tempo, ma è quello della consapevolezza e dell'appartenenza ad una comunità. Questo lavoro, insomma, Andrea, io credo che sia un grosso merito tuo, lo dico in maniera molto trasparente, perché poi quando si è messa di mezzo solo e semplicemente una pandemia, però quando poi le persone capiscono veramente il valore di quello che insomma era l'idea, tu Andrea hai spinto in questi ultimi mesi e quindi oggi veramente con grandissimo piacere lo presentiamo alla comunità di Capriva e agli amici dei campanali del Poliziano. Quindi grazie soprattutto a te e alla tua associazione, un grazie veramente di cuore a Italia Nostra, perché insomma con la Presidentessa e anche come già Presidente in tutti questi mesi con la professoressa Maria mi permetto di citarla, insomma, perché in tutti questi anni, mesi, insomma, siamo rimasti in contatto e si vedeva, si sentiva, insomma, che questa cosa era comunque partecipata da tutti coloro che hanno vissuto in quel periodo. Un pensiero all'architetto Castellani, permettetemi anche, per poi passare un pensiero anche a Don Claudio Cedin, che nel 2018 era presente, era il nostro parroco e tanto ci ha tenuto a quell'iniziativa e insomma penso che in quelle giornate insomma sia stato veramente, se ce n'era bisogno, insomma, la sua testimonianza e l'attaccamento a questa comunità. Il saluto a Don Morris, a Don Maurizio e a Don Ugo, insomma, quindi anche grazie veramente di aver partecipato e di averci insomma aiutato a questa iniziativa e soprattutto grazie a tutti i presenti. Io oggi ho suonato la campana media, mi sono tesserato, quindi ufficialmente divento Campanato d'Ors. Grazie. Amministratore parrocchiale può raggiungerci. Non per essere prima questo detto con la schiena, soltanto 2 parole. La settimana scorsa sono stato volteriano dal parroco Monsignor Feiduti per un problema che dovevamo affrontare e prima di entrare in canonica, già in lontananza, ammiravo il campanile di Volteriano, che è il più alto d'Italia, e intuivo come questo segno sacro verticale che svela diventi l'identità di una comunità e non solo di quella cristiana. Ebbene, il campanile di Capriva non è di meno, anche se in altezza d'accordo, perché con le sue linee del vecchio impero ci richiama in un'identità che non è italiana, ma molto più antica, quando eravamo una piccola Europa, convivenza di lingue, di culture, di religioni, di sensibilità che gusteremo durante la Santa Messa nelle diverse lingue. E visto così, il campanile richiama la comunione, o come direbbe Don Tonino Bello, la convivialità delle differenze, che sole possono darci un futuro di pace, e quanto ne abbiamo bisogno. E allora, quindi ripeto, a chi ha organizzato questa bellissima giornata,
certo in primis Andrea, un presidente di grandi associazioni, no? Ecco, lui farà tutti i ringraziamenti, a lui va veramente un generoso ringraziamento per questo progetto, come è stato ricordato dal signor Sindaco, iniziato 4 anni fa e spinto dall'entusiasmo di Don Claudio Cidini. E a tutti il grazie anche a nome di Don Ugo del Consiglio Pastorale. E poi vorrei dire una piccola cosa, che di solito il Presidente non può dirla, no? Ma io ci ho riflettuto con i numeri che avevo davanti. È una piccola realtà questa associazione, ma io credo che in diocesi, guardando i ragazzi, che non sono solo per qui presenti, dopo gli scout dell'Azione Cattolica, credo che sia la più numerosa associazione giovanile, che negli ultimi 20 anni non solo con le scuole campanarie hanno salvato questa tradizione, ma sono una forza viva e orgoglio della nostra Chiesa diocesana di Gorizia. Grazie. Angela Serrao Mazzoni, se può raggiungerci. Grazie. Sono indegna Presidente, perché purtroppo il più grande ultimo Presidente è stato il nostro Francesco Castellani, che ci manca sempre tanto perché era bravo, intelligente, simpatico, aveva tutte le qualità. Non vi faccio piangere perché se no mi piangere. Però volevo dire una cosa, io da piccola abitavo a Cornos. E quando era Pasqua, la cosa più bella di Pasqua erano le campane che suonavano, abitavo in Gorizia, vicino alla chiesa di Rosa Cristina, e quelle che suonavano a festa. Perché? Perché era un richiamo della festa, non solo religiosa, ma anche la festa per gli amici. Avevamo ci trovavamo, ci andavamo in chiesa, era bellissimo. Per cui le campane sono importantissime. E le campanine non sono importanti, perché sono simbolo della città. Ogni campanile ha un campanile diverso e ogni campanile ha una forma diversa, se non sbaglio, per far sentire il suono delle campanile a distanze diverse. Io e mio fratello andavamo a fare, c'era perché poi ci davano il sole. Era bellissimo. Ecco, io voglio ringraziare la sorella di lei, prima di tutto perché il nostro Francesco è sempre il nostro figliolo. Grazie a tutti di essere venuti dopo questa torbida estate che ci ha dato Grazie. Grazie. Diamo ora la parola al professor Giulio Damiano che presenterà l'opera, quindi ci possiamo accomodare. Bene, buonasera a tutti, benvenuti, ringrazio voi che siete qui presenti, ringrazio l'amico presidente dell'Associazione di Scampano da Dors che mi ha invitato a parlare stasera. Beh, innanzitutto, come molti di voi possono vedere, questo è il libro che è stato prodotto dalle fatiche dell'architetto Castellano e dell'amico Valli Marega. Quindi il risultato di una serie di studi, di lavoro, di passione soprattutto, perché chi frequenta gli archivi, chi cerca le fotografie, chi si dà da fare il possibile perché la propria opera sia al massimo completa, e al massimo non sarà mai purtroppo, sa la fatica e l'amore che si mette in ogni redazione, nella redazione di ogni opera che si va a cominciare. Ed è già bello poter sfogliare un libro che in questo caso ha una copertina bianca perché deve rappresentare principalmente il
il campanile, che è l'argomento principale di questo lavoro. Ecco perché qua sopra, nello spazio bianco, come si diceva con un amico pochi anni fa, sarebbe bello proprio immaginare i nomi degli autori, perché li potessero mettere loro magari nel loro pugno e firmare così proprio davanti alla copertina il frutto delle loro fatiche. Ed ecco quindi che ogni volta che si prende un libro di qualsiasi argomento, molto bella la sensazione tattile che si ha quando lo si sfoglia, solitamente, chissà perché dal fondo verso l'inizio si dovrebbe fare esattamente il contrario. Ma proprio immaginando attraverso questo tocco quello che ci può essere scritto dentro. Quindi ogni libro di qualsiasi argomento è una bella sensazione che ci dà proprio dall'inizio, da quando vediamo proprio il supporto. Bene, allora come ogni libro che si rispetti, e lo vedrete fra poco quando lo potrete avere, si comincia con una dedica, ed è la dedica a una persona che ho conosciuto, purtroppo di sfuggita, che è Don Claudio Cilini, che ha tenuto molto a questa comunità e ha tenuto a lasciarci un ultimo richiamo del suo operato, che per molti parroci è sempre silenzioso, molte volte equivocato, ma in questo caso ci lascia Don Claudio un ricordo di sé in questa piccola dedica della prima pagina. L'indice, che come dice la parola, serve proprio col dito indice a scorrere tutti gli argomenti, i capitoli del libro, ci racconta già subito qual è l'intento dell'autore o degli autori in questo caso. E si comincia subito col saluto di Don Maurizio. Mi ha colpito molto, oltre alle parole che ha appena detto, quanto ha scritto: il campanile è il simbolo della comunità. È vero, lo sappiamo tutti, forse un tempo era il faro, il baluardo della comunità, ecco perché tutti facevano la gara per costruire il campanile più alto, il campanile più bello. In questo caso per noi qui a Capriva è la voce che scandisce l'ora della giornata, il lavoro dei nostri avi. Per qualcuno forse, oggi come oggi, è un fastidio scandire queste ore, ricordare il passaggio della giornata. E una bella frase che ha scritto il parroco è proprio questa: se ci sali sul campanile, il campanile ti fa guardare lontano. Sì, nel passato, come ci fa vedere questo libro, ma anche nel futuro. Ci fa valutare il nostro percorso di vita. Io guardo avanti per vedere cosa sarà la mia vita, o per fare dei progetti. E rappresenta i valori di una comunità, le scelte poi di io che ci salgo e guardo lontano per vedere cosa sarà il mio ruolo anche all'interno della comunità. Quindi belle parole anche e successivamente quelle del sindaco, che assieme al presidente Nicolausic si è dato molto da fare fin dagli eventi del 2018 per portare a queste ricerche e la pubblicazione di questo libro. Poi ho letto con piacere l'intervento introduttivo del dottor Morgera, che in qualità di presidente allora di Italia Nostra ricorda l'articolo 9 della Costituzione, che promuove lo sviluppo della cultura attraverso la tutela, il restauro, la salvaguardia e la ricerca dei nostri beni. In Italia c'è molto lavoro da fare e che nasce soprattutto dalla consapevolezza. Io devo rendermi conto di quanto ho attorno, e molto spesso noi tante volte siamo distratti, non ci guardiamo attorno e non sappiamo o non facciamo caso che in ogni paese ci sono dei piccoli tesori. E adesso questo libro ci aiuta a riscoprire meglio il piccolo tesoro che abbiamo davanti agli occhi. Sempre proseguendo nell'analisi del libro, ecco, molto interessante è la parte che l'architetto Castellano ha scritto riguardo l'architettura dei campanili di Capriva. Ed ecco che il professore con un piglio assai tecnico, quindi certe volte anche particolarmente impegnativo, approfondisce arti e stili che influenzarono e orientarono l'architettura, ricordando intanto lo stile classico, attento alle proporzioni, all'armonia delle forme, alla prospettiva, e poi passando a quello che ci interessa un po' di più, che è l'architettura, o meglio lo stile barocco,
ricordiamo che lo stile barocco non si applica tanto alle architetture quanto in particolare ai disegni, alle piccole forme, agli intagli. Se facciamo caso all'altare che laterale che abbiamo alla nostra destra, in questo caso alla mia sinistra, ecco, la mensa di quell'altare si può definire rococò perché tutte le curve, le controcurve della mensa dell'altare, quindi tutti questi giochi che ritmano, che creano ombre, che addensano i chiaroscuri, ci ricorda di quanto è sviluppata l'arte barocca, che molto spesso non è presa bene rispetto all'arte gotica, che forse è la più lineare, semplice, con la purezza delle linee, mentre l'arte barocca è vista come una sovrabbondanza, e invece non è assolutamente questo. È la prosecuzione dell'arte rinascimentale, e guardare avanti e dare nuovi stimoli e nuovi spunti. Cosa sarebbe Roma, per esempio, senza un Bernini, senza un Borromini? Ed ecco che l'architetto ha trovato diverse correlazioni tra le torri campanari che sono presenti nel comune, e ve ne cito proprio alcune. Per esempio Villa Russitz, che presenta un padiglione neo-rinascimentale nella Cappella del Sacro Cuore, oppure la vela campanaria del Castello di Spessa, con uno stile neo-medievale. Ecco, vediamo quanto nell'Ottocento, soprattutto dalla metà dell'Ottocento, il neo torna molte volte. Oppure l'altra vela campanaria in stile neo-medievale toscano della cappelletta di Russitz di sopra, per esempio. Oppure la vela, quella bifora che oggi non possiamo più ammirare, della chiesetta di Sant'Antonio Abate a Spessa. Venendo più a noi, abbiamo anche, ed è proprio l'argomento principale sul quale l'architetto spende molte parole, che è quello della chiesa parrocchiale di Capriva, in cui siamo noi, in particolare della sua torre campanaria. E già ci presenta quello che poi sarà il lavoro più approfondito dell'amico Vanni Marega, cioè la cuspide a bulbi su tamburo ottagonale, in stile appunto, come abbiamo detto, rococò, quindi uno stile che va a cercare le curve, che va a cercare e a addensare le ombre nelle varie curve che crea l'oggetto, come per esempio i bulbi e le cipolle. Ricorda anche molto opportunamente che questo stile è già presente a Villesse, a Romans, a Tacogliano, mentre poi si sofferma sulla chiesetta della Trinità, quindi di Capriva, che lui doveva amare moltissimo, e che per l'eleganza, l'armonia delle proporzioni, lui definisce un piccolo capolavoro dell'architettura locale, tardo rinascimentale, e questa chiesetta noi ricordiamo appunto il campanile che è a pianta quadrata. Ma abbandonando il lavoro dell'architetto Castellani, adesso approfondiamo quella che è invece la ricerca di Vanni Marega. Innanzitutto dobbiamo dire che ogni buona ricostruzione storica parte dall'analisi dei documenti, quando ci sono, dall'osservazione dei reperti fotografici, anch'essi quando ci sono e quando magari si sono salvati. Ed ecco che Marega parte dalla prima menzione del paese di Capriva, passando per le incursioni dei turchi che hanno portato alla costruzione di una torre di avvistamento, come avviene per diverse nostre realtà locali, e che poi verrà appunto convertita in torre campanaria. E questo succede praticamente a partire dal 600. Vedrete, sfogliando il libro, che abbiamo almeno due fonti visive, due quadri, due tele. Una è una mappa del 1616 in cui con il picchio siamo nel cuore delle guerre tedescane contro Venezia, Austria contro Venezia, e di un paese che vuole censire i suoi possedimenti e soprattutto avere sotto controllo le varie costruzioni difensive che potrebbero, e lo erano, molto utili per controllare i movimenti di
lavori subiscono un forte fervore costruttivo, quindi si innalzano palazzi e chiese, anche per l'aumento della popolazione, ecco che si iniziano i lavori per il campanile di Capriva. 1690 abbiamo una data caratteristica, un anno in cui in giro succedono molte cose, quindi il fervore edilizio è molto forte, le comunità fanno gara a innalzare i loro campanili, le chiese sempre più ampie e splendide, proprio da qui nascerà il termine campanilismo, quindi fare la gara per sentirsi importanti, per rappresentare e vedere rappresentata la propria comunità. Quindi viene demolita la vecchia torre, i lavori partono a rilento, che ho detto fino a partire dal 1690, ed ecco che un altro quadro, 1778, di Simeon Goldman, per definire i confini, che siamo sempre lì, l'argomento è quello, il territorio, no? La definizione del territorio, per definire i confini di Venezia e Austria, ci mostra il campanile eretto di Capriva fino alla cella campanaria, come copertura provvisoria un tetto a coppi piramidale. Ecco, in molti casi, quando i soldi finivano, si cercava di coprire un manufatto meglio che si poteva, e poi chi verrà dopo, i vivi, si diceva, pagheranno, o in questo caso completeranno. Ed ecco che più tardi, nel 1783, si ha il completamento, un po' in ritardo rispetto ai paesi vicini. Abbiamo un taburo ottagonale che fu costruito da Michele Dorossi di Mossa, capomastro. Mossa era famosa per le stirpi di muratori, e la copertura in rame di Pietro Brauz, che era baddaio a Gorizia. Fu fatto anche in quel periodo il getto delle campane, famoso il fonditore Francesco Franchi, che troviamo nelle campane, poche purtroppo rimaste a noi, del Settecento. Ecco, la copertura in rame fatta da questo bandaio di Gorizia ci ricorda ancora una volta, come diceva già Don Maurizio, l'uso asburgico d'oltralpe, quindi richiamarsi all'imperatore, richiamarsi a colui che si considerava il capo. È diverso però dal coronamento che, se andiamo in Slovenia, troviamo molto spesso, diverso dal nostro, con cappello alla tirolese, molto frequente proprio nelle zone slave e anche tedesche. L'altezza totale al tempo raggiungeva circa i 36 metri e portava i due bulbi a cipolla e una banderuola con un gallo. Poi l'amico Vanni ci racconta in maniera molto minuziosa e dettagliata tutte le avventure che hanno portato poi a sostituire questo coronamento e a portarlo a quello attuale. Ecco che quando è stata fondata questa chiesa in cui ci troviamo adesso nel 1882, si è poi provveduto a completare, o meglio a restaurare la cima del campanile nel 1892 con una sfera regicroce, una croce a due traverse, che ho scoperto nel libro portare anche la data 1892, almeno me ne accorto di questo, che era il simbolo della residenza estiva che il vescovo aveva qui a Capriva per alcune settimane. Ed ecco che il campanile in questo periodo raggiunse l'altezza grosso modo di 41 metri. Poi il libro prosegue con un'analisi minuziosissima dei danni della prima guerra, le riparazioni, l'arrivo dell'orologio solare del 1923 e, visto che siamo alla festa del campanario del Goriziano, il concerto delle campane, che nel 1935 vanno a sostituire una serie di campane precedenti che, come abbiamo detto, erano di Francesco Franchi, fonditore. E noi notiamo pagina per pagina tutto lo svolgersi di dell'arrivo di queste campane, della posizione e del loro purtroppo dei danni che sono stati portati durante le guerre, in particolare con la seconda guerra mondiale, e del fatto che Capriva dovette rinunciare ai propri bronzi per servire l'esercito. Ed ecco che i dati sono forniti con la pubblicazione delle foto, di progetti, e così come deve essere in effetti quando si ha a che fare
con una ricerca seria. Ecco che le campane della chiesa parrocchiale, un po' per fare una piccola cronologia, possono essere così inquadrate. Allora, 1570, il visitatore apostolico ci ricorda che qui abbiamo 2 buone campane su una torre. 1783, 3 campane arrivano qui dal fonditore Franchi di Gorizia. 1860 si crepa la mezzana che viene sostituita da Sebastiano Broili. Pensiamo anche alle fatiche dei nostri avi a recuperare il materiale, a pagare la fusione, e quindi non devono essere stati indifferenti. 1866 scusate, si crepa la campana piccola che viene sostituita nel 1868 da Broili e De Poli, mentre nel 1935 viene fuso un nuovo concerto in Re maggiore, in questo caso Re Mi Fa diesis, Re la grande, Mi la mezzana, Fa diesis la più piccola, che viene precedentemente descritto tra l'altro nei particolari fin da pagina 56, avrete occasione di leggere. Colpisce la descrizione della rimozione delle vecchie campane che furono gettate a terra per la rifusione e le nuove che vengono issate alla cella del 1935. Dicevamo, immaginiamo lo sconforto, la curiosità e anche la pena nel cuore dei caprivesi che vedono la nostra campana, la campana maggiore che fino al Settecento suonava a distesa e suonava per le occasioni felici, per i morti, per qualsiasi occasione avesse scandito la vita degli avi, dei genitori e anche la propria. Ecco, vediamo lo sconforto di queste persone che vedono perdere un pezzo della comunità, anche se questa è poi in realtà più nuova e bella di prima. Nel 1943 circa, ma qua c'è un'ambiguità sulle date che Vanni non cessa di ricordare a quel momento, ecco la requisizione dell'esercito e poi l'ulteriore rifusione del 1947. Ricordiamo che purtroppo la gran mole di rifusioni dopo la seconda guerra mondiale ha portato a delle campane non propriamente dal suono puro, limpido, come dicevano certi, pastoso sulle fatture e sui preventivi di Broili, proprio per la scarsità del materiale e l'alto numero di fusioni del periodo. Ed ecco che dopo questo segue un'attenta catalogazione con dati tecnici del concerto attuale. Poi l'autore passa ad analizzare Santa Trinità, completata come chiesetta nel 1575, ampliata nel 1634, ma ciò che più interessa all'autore è proprio il concerto delle 3 campane, che è il Do maggiore, quindi Do, Re, Mi, e le 2 attuali campane rimaste oggi, che sono del 47 e dell'85, la prima in Mi bemolle di Broili, del fonditore Broili, e la seconda in Fa del fonditore De Poli, per poi dilungarsi e concludere il suo lavoro per quanto riguarda la chiesa di Sant'Antonio di Spessa, chiesa votiva ai tempi del colera, poi ebbe un particolare impulso, fu demolita nel 1903, come tutti voi immagino sappiate molto bene, proprio per i danni provocati da un turbine. Ecco la campana del 1570 che si trovava sulla vela campanaria della chiesa di Sant'Antonio, una campana 1570 definita parva, quindi piccola, modesta, di non grande suono probabilmente, mentre nel 1770 si trovavano 2 campane, per poi arrivare ad una campana nel 1920. Conosciamo, credo, quasi tutti le sorti dell'altare della chiesetta e della tela che purtroppo fu rubata. Io posso aggiungere una nota personale al libro ricordando che la tela era del pittore veneziano Clemente Del Neri e che chi ha magari un attimo di tempo e voglia può recarsi in Slovenia, nella località di Goce, dove c'è una piccolissima chiesa, santuario su un'altura dedicata alla Madonna della Neve, dove si trova una coppia praticamente identica della vostra palla che riassume in pratica, sempre dal sacerdote,
l'autore riassume tutte le caratteristiche del vecchio manufatto. Qui in buona sostanza quindi si chiude il volume, di cui dobbiamo ringraziare l'autore principale, Fanny Marega. Che cos'è un libro? Il libro che qui avete tra le mani è il frutto di amore, di ricerca, di passione, del lavoro febbrile, come dicevo sul documento, un lavoro che non ha mai fine, che tiene svegli spesso anche la notte, perché quella frase potevo scriverla meglio, o forse ho controllato quell'altro documento, o mi manca un quotidiano, devo andare a cercare quell'annata che forse non ha più. Ed è un lavoro che porta via tempo, ed è un tempo dedicato con dedizione a far combaciare i pezzi di un racconto che molto spesso è incompleto e ci si deve per forza accontentare di poter solo accostare l'uno accanto all'altro i pezzi che sono stati trovati. E allora alla fine diciamo grazie a Vanni per il tuo tempo, per il tuo entusiasmo, per aver fotografato i monumenti come loro si trovano, perché un libro, ricordiamocelo sempre, è la fotografia di un momento storico ed è un pezzo fondamentale della nostra storia. Noi non abbiamo la sicurezza che un domani i monumenti si trovino lì al loro posto, tanto meno i documenti o le fotografie. Tutto è soggetto, e speriamo proprio di no, alla volatilità, e quindi un libro mette un punto fermo ed è un documento molto importante ed è un documento da consigliare ai posteri, non di poco conto. Ricordiamo le chiese distrutte, le ferite inferte al nostro patrimonio mauriziano. Cosa faremo noi oggi senza le pubblicazioni, per esempio, di Fornesis o le fotografie che l'abate Drexler fece fare nel 1910, grosso modo, insomma in quegli anni, a moltissime chiese del circondario e dell'attuale Sardegna. Senza il lavoro di queste persone noi non potremmo ricostruire la storia di tantissimi monumenti, non potremmo avere immagini di quello che per i nostri avi è una cosa che ricadeva sotto i loro occhi continuamente e che loro davano per scontato che non sarebbe mai finita, che non si sarebbe mai perduta. E quindi uno scritto salva, uno scritto tramanda, e in questo caso questo scritto si collega al futuro, perché all'ultima pagina vedrete che gli autori hanno inserito una foto di due ragazzi che si sono presi l'impegno di portare avanti l'arco degli Scampanotados. Quindi un libro che lega passato e futuro e che vi consiglio di sfogliare con attenzione. Grazie dell'attenzione vostra. Dunque adesso il presidente di Campanale, Giulia Nicolausi, ci consegnerà un presente al professor Taviani. Lascio ancora un attimo la parola al presidente. Credo che la presentazione sia stata veramente esaustiva e quindi l'invito a chi non l'ha fatto prima è ad acquistare questo volume che credo che possa stare con piacere nella nostra libreria, è anche sottile, quindi lo possiamo mettere sul comodino, se non ci addormentiamo la sera, perché possiamo iniziare già stasera la lettura di questa fatica. E quindi io sono grato soprattutto ai due autori, a Francesco Castellar, che era venuto qui a Capriva, e questa relazione che trovate nel libro l'aveva esposta qui in una serata che avevamo organizzato, e quindi è veramente un gusto leggerla ed è un modo anche per ricordare la sua figura. Ricordo che lui alcuni anni fa aveva realizzato anche un libro, piccolo libricino dedicato alla centa della chiesa di Capriva, molto interessante, quindi è un altro lavoro che dedica a Capriva. E poi al nostro Vanni, che è come sempre un po' un nostro maestro per tutte le ricerche che noi facciamo, perché ha dentro di sé l'entusiasmo di andare a ricercare, perché io lo dico sempre, fare la storia di un campanile è un lavoro difficilissimo, perché bisogna andare
fare un libro sui massimi sistemi che fare un libro sul campanile. E quindi ovviamente Vanni non va in pensione, ma ha numerosi cose in cantiere, quindi anche su San Lorenzo. Io richiamo sempre che nel libro di San Lorenzo lui si è fermato nel 1925, quindi sono passati anche 100 anni e noi non sappiamo cosa è successo, quindi poi anche sulla chiesa mi pare che ci siano dei lavori in corso, quindi Vanni, mi raccomando, è sempre all'opera per le prossime pubblicazioni e gli facciamo un applauso. Adesso noi terminiamo questa seconda parte della nostra festa e a breve inizierà tra 10 minuti alle 18:30 e il cuore della nostra festa, e quello dico sempre, il cuore della nostra festa è la Santa Messa, perché è bello stare insieme, ma credo che stare insieme col Signore celebrando l'Eucaristia sia la cosa più importante, e quindi ci fermiamo insieme per vivere questo momento che sarà presieduto dal nostro assistente Don Morris assieme a Don Ugo e a Don Maurizio, e poi abbiamo anche le voci del gruppo polifonico qui di Capriva diretto da Lorella Grion, con all'organo Fulvio Madotto, che ringraziamo sin d'ora. La messa la potrete seguire dal libretto, una messa internazionale che facciamo come sempre nelle lingue del nostro territorio, italiano, sloveno, friulano, italiano e latino. E ringrazio anche Mirko che ci ha guidato ringraziamo anche tutta la comunità di Capriva che ci ha ospitato e che ci ha anche ascoltato attraverso le campagne. Grazie.